Ciao ragazze, bentornate sul mio canale. Allora oggi vi farò questo fall makeup look che penso vada bene per l'autunno. Allora se volete vedere come l'ho fatto ci vediamo tra poco. Bacio. Allora rieccomi qui, inizio subito con le mie basi. Oggi userò due basi, una della Benefit per i pori e un'altra della NYC per tenere più a lungo il fondotinta. Adesso passo al fondotinta, che è quello della Clinique, è il mio preferito del momento, e prima di sfumarlo sul viso vado a bagnare un pochino il pennello con il Fix Plus di MAC. E poi dopo il fondotinta vado a mettere un altro fondotinta come correttore, perché oggi non uso il correttore, uso il fondotinta della NARS che mi piace tanto ed è molto più chiaro, come potete vedere, della mia pelle. Allora lo uso come correttore e vado a fare anche un po' di highlighting. Adesso uso la banana powder laddove ho usato il fondotinta della NARS per fissare. Adesso con il pennello della Real Techniques vado a levare tutto l'eccesso di polvere che mi è rimasto sul viso e passo agli occhi. Inizio con questa base della NYX che vado a mettere sulla mia palpebra mobile, poi prendo questo colore della palette Sunset della Sleek. Tanto come al solito vi lascio tutti i nomi dei prodotti sull'info box. Allora, come potete vedere, metto l'ombretto solamente sulla palpebra mobile, là dove ho messo prima il primer. Poi passo al secondo colore, uso questo bellissimo colore della Nabla Cosmetics, si chiama Peach Velvet, che vado a mettere sopra diciamo il colore che ho messo prima, cioè sopra la palpebra mobile. Ok, adesso passo a un altro colore sempre della Nabla Cosmetics. Prenderò questo colore che si chiama Petra, ecco sì, Petra, e che vado a mettere all'angolo esterno dell'occhio, come potete vedere. Poi ogni volta che metto il prodotto cerco anche di sfumarlo, così mi rimane un colore abbastanza leggero. Poi ovviamente andrò a prendere un pennello abbastanza grande per sfumare ancora di più. Poi passo sempre a un altro colore della Nabla Cosmetics, prenderò questo caramel che vado a mettere un pochino avanti il colore che ho messo in precedenza. Se vedete bene è sempre all'angolo dell'occhio, però un pochino in avanti del colore Petra, e vado a diciamo a insistere anche su la piega dell'occhio. Poi prendo questo colore, diciamo che è una polvere illuminante della MAC, che vado a mettere sotto le mie sopracciglia e poi vado a sfumare. E adesso uso questo gel della NYX. Allora, oggi mi farà una linea abbastanza sottile, anche perché non volevo una cosa esagerata. Allora sarà molto sottile, attaccato praticamente alle ciglia. E poi per renderlo più scuro vado ad usare l'eyeliner della NYC. Poi per le sopracciglia, diciamo le ciglia inferiori,
uso i stessi colori caramelle e petra che ho usato prima. Adesso uso la matita nera della Astra dentro l'occhio, poi per dare un effetto occhio allungato vado a concentrarmi soprattutto sull'angolo interno dell'occhio. Poi passo al mascara. Oggi userò il mascara della Lepo. Ok, dopo il mascara vado a mettermi delle ciglia finte, come lo sapete io adoro metterle, però se voi non siete, che ne so, non vi piace oppure avete delle ciglia fantastiche, non siete obbligate a farlo, tanto dopo il mascara il look va benissimo così. Proseguo con il viso, vado a fare il contouring con questa polvere della Astra e per renderlo più definito vado a usare questa tera abbrosante della Lepo. Poi come blush uso questo qui della Leppo e dopo vado a finire il contouring del naso, poi passo agli illuminanti sempre della marca Leppo. Poi passo alle labbra, uso questo rossetto della Leppo, il numero 15 che è un arancione. Ecco bellezze, questo è il risultato finale, spero vi piaccia. Io come al solito mi sono divertita a fare questo look per voi, non lo so, però ultimamente mi piace un sacco il colore arancione, sarà l'autunno e cadono ste foglie che somigliano un po' al colore arancione, però mi piace un sacco, questa è la mia versione del fall look. Vi mando un sacco di baci, ci vediamo la prossima volta, ciao!